Forza tu! Qui! Qui! Ehi! Qui! Qui tutti e due! Guardi che ci hanno arrestato per sveglio Noi stavamo solo guardendolo l'anello Ah si davvero eh? Perché non l'avete raccontato al giudice? Lo abbiamo fatto ma non ha voluto crederci Naturale che non vi ha creduto Lei non può metterci dentro siamo innocenti Ah non posso eh? Non voglio stare zitto Beh io! I primi 15 portano i giorni a mora Hai capito? Si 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 Ora non ho tempo mettetevi là poi faremo i conti Forza! Bavetevi! Bisogna cerervi d'occhio quei due Noi! Bisogna cerervi d'occhio che si Ma perché non stai attento? Non è colpa mia, è colpa della zapitina E guarda quello che fai Colpa della zapitina Tieni, con questo non potrei far Danny Io ti rompo la testa a costo di prendere l'ergastolo Ehi, fermi Forza, si mangio! Vieni Aspettemi Aspettemi